ciao amici ciao kevin allora ragazzi solo da marco drums games potete vedere le gare le gare le mega gare snow runner allora tiriamo via il ok sei pronto sei pronto aspetta che vengono un po indietro aspetta che vengono un po indietro kevin mamma mia sto mezzo per andare indietro allora 3 2 1 via si va ok va bene no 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 vai indietro no non mi vedeva sotto dai ok freno chiamiamo la marcia davanti 3 2 1 via ho beccato la strada colpando allora no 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 l'albero ho già perso sei crischiato sull'albero ma dai ti prego dai tirati giù kevin mi sono ingrispato sull'albero niente non c'ho ruote non c'ho ruote dai dai vedi che partito ho fatto una gara è iniziata malissimo ragazzi io sull'albero non ci posso credere col mericello beh ormai vinto sono al lago io alla pangatta allora la prima di tantissime gare che vedrete sul canale di marco drams games con l'amico kevin poi ci saranno anche gli altri amici e ragazzi la prima lo persa alla grande pensavo molto più avvincente fino in fondo ma marco drams si è impalato sull'albero sei già arrivato tu allora facciamo qualche possibilità di tagliare magari dritto vediamo un attimo ragazzi in mezzo viaggia eh anche se sinceramente io ritiro via la vg vediamo se va più veloce si chiama più veloce caspita se va più veloce devo togliere anche prima mi sa che kevin l'ha preso ha vinto kevin bravo bravo amico mio la prima gara l'hai vinta tu ma non sarà sempre così eh non sarà sempre così ci saranno gare dove vincerà marco drams games channel ok aspetta che arrivo così poi salutiamo i nostri amici oh l'hai già preso stai in calmo fammi arrivare almeno fammelo vedere guarda che lui va già con se neanche incredibile incredibile ecco l'è sull'albero kevin guardami no ribaltato addirittura ribaltato non ci credo questa è la fine della prima gara di marco drams ecco oh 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 guardalo che nooo questa è la fine della prima gara bravo sei riuscito dai che mi tiro giù da solo vediamo la prima mega gara no niente io ho niente da fare va bene ragazzi vi aspettiamo tante gare tanto divertimento tante macchine incredibili tanti camion e tante cose su snow runner marco drams games le gare quindi la nuova rubrica di race corriamo su snow runner e ringraziamo kevin ciao kevin alla prossima ciao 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 ciao